I volontari di Plastic Free sono tornati in azione e questa volta hanno ripulito la spiaggia di San Giuliano nel tratto antistante il polo universitario di Trapani. In occasione della giornata di sensibilizzazione promossa assieme al comune di Erice, 24 volontari hanno raccolto complessivamente 338 chili di rifiuti, di cui 70 chili di indifferenziata, 10 di vetro e ben 250 chili di ingombranti. Tra questi c'era anche una grossa cima di quelle usate nelle navi o nei pescherecci. In spiaggia le magliette blu di Plastic Free hanno anche trovato alcune siringhe assieme a tanta plastica di piccole dimensioni nascosta tra la sabbia e l'alga, 8 chili in tutto, ma spesso di ridotte dimensioni e a volte portata dal mare, in altri casi gettate incivilmente dai bagnanti a poca distanza dalla renile. Alla giornata di pulizia che ha visto la presenza per l'amministrazione comunale di Erice dell'assessore Enzo Di Marco, hanno partecipato anche i ragazzi della cooperativa Badia Grande che la referente di Plastic Free per Trapani e Erice Valentina Oddo ha tenuto a ringraziare.